Amore mio, dove sei? Ti amo. Mi c'è voluto tutto questo tempo per dirtelo, ma ti amo. Se ancora ti importa qualcosa di me, aspettami. Aspetta insieme a me. Sii paziente. Aspettami. Aspetta due anni, Alex. Poi vai alla casa sul lago. Io sono qui. Le belle donne sono invisibili. Vedi solo la bella facciata, ti blocca la barriera della bellezza. Ammaliati dall'aspetto esteriore, non arriviamo mai al mondo interiore. Chi è che trova incantevole una persona al di là del sesso? Amore mio, dove sei? Sei un'opera d'arte, un'autentica opera d'arte. Sono sempre stato sensibile alla bellezza femmina. Aspetta insieme a me. Sii paziente. Aspetta. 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 Grazie a tutti.